vi lascio alla rubrica Il borsino del vino, grazie per l'attenzione, io vi auguro una buona serata. Benvenuti al Borsino del Vino. Benvenuti a voi tutti. La rubrica del venerdì del telegiornale TV News vi informa sulle nuove realtà enologiche siciliane. Vini che spiccano per il loro buon andamento qualità-prezzo. Sulle tendenze generali del mercato. Il bianco scelto per voi oggi è un Sauvignon Blanc con piccole percentuali di Grillo. Il Sauvignon è un vitigno di origine francese ed è tra quelli più diffusi al mondo, capace di produrre vini freschi e di marcata impronta varietale. Salgono le sue quotazioni in Sicilia per le particolari peculiarità che assume nel territorio isolano. Uno di questi è Jacaranda, delle cantine Antonello Cassarà. Prodotto nel comprensorio del territorio di Alcamo, si presenta con caratteristiche note fresche e fruttate e dai lunghi ritorni minerali. Si consiglia di berlo freddo e in abbinamento con crostacei e piatti a base di pesce. Il vino rosso selezionato è un nero d'avola in purezza. Salgono le quotazioni dei vini tratti dal vitigno simbolo siciliano che, come questo, esprimono principalmente le caratteristiche fruttate del vitigno, anche se sono nobilitati dall'affinamento in botte o barrique. Il Voirie Doc Monreale è l'ultimo nato delle cantine Feudo di Sisa. È prodotto nei terreni aziendali in Contrada Grisi nel comprensorio di Monreale e mostra tutta la sua tipicità sia al naso che in bocca, con freschezza, mineralità, tannini arrotondati e lunga persistenza aromatica intensa. È ideale in abbinamento con piatti elaborati di carne e formaggi a medio stagionamento. Il Borsino del Vino torna ad informarvi con le novità venerdì prossimo all'interno del TV News. E non dimenticate di iscriverci ancora una volta al nostro indirizzo email che troverete in sovraimpressione. Vi ricordiamo inoltre la trasmissione Vino e Sapori in onda domenica 19 aprile sul circuito delle emittenti regionali collegate e sui 2 canali satellitari del Bouquet di Sky.